dimora dei miei avi questa vacillante casa adossa eretta sulla sabbia dai miei occhi essi guardano dietro a tutte le mie strade e la mia milza è la loro taverna dove cucinano con grasso e sangue nella nicchia di rude ridorme ancora mia madre alla laringe aderisce il fumo di tabacco dei vecchi mio corpo sacro le vittime sacrificali mugghiano in fondo a me le lombi di bue hanno fragranza sabbatica la mia bocca alberga ancora magia secolare nelle mie orecchie ve ascolto e fruscio da tombe sorge da intrichi d'ombra l'uovo del sole uccello dopo la polverosa notte e la tua voce adamantina si getta a volo attorno alla mia anima dal nostro doppio rosetto intrecciato germogliato appena dal nero vento invernale irradia la rosa unica l'augusto bacio di sangue dei nostri corpi redimici aranciato pianeta del giorno per riconoscerci abbiamo tre occhi come quegli dei di templi stranieri ai quali l'amore portò compimento